ma il vecchio non volle saperne e trucidò il figlio. Sarajevo, sì, Sarajevo, 28 giugno 1914. È l'ultima domenica di giugno, sì. L'ultima estate dell'Europa. Guerra! È bello seminare con i fucili questa vecchia carcassa della terra. È bello arare con i cannoni gli smisurati campi delle nazioni e vedere brillare contro il sole il frumento crudele delle spade. Bella la guerra! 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 È umiliante a girarsi intorno ai ricoveri per cercare qualcosa. Dappertutto si pesta nella merda che sprigiona un puzzo insopportabile. Piove, piove, piove. Siamo tutti rannicchiati nel fango. Non ne farò nulla. Non ne farò nulla. Scrivo lettere e bestemmio le mosche. Altra fra le più puttane, troie, scrofe, merdose, porche, ladre, boie, forme del creato! Ricordo un altro, sì, ricordo un altro, quasi un fanciullo che sedette sul sedile scheggiato della roccia, un attimo, una preghiera prima di imboccare il camminamento del suo destino, italianissimo, oh, non posso dire come né dove, dopo qualche minuto rividi il suo volto, dico soltanto il suo volto. Le leggi stesse della fraternità dovetti ignorare che fossero legge e continuai la mia guerra. Tedeschi! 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 Ebbi paura di morire in te. L'alcol! Stamane mi sono disteso in un'urna d'acqua. Lasciare il Montenero, i nostri reparti isolati, senza ordini dall'alto, senza telefono. Risonso scorrendo mi rigava come un suo sasso. Una disfatta, migliaia di morti. Avanti, Savoia! Avanti, almeno la facciamo finita! Certo, tutto questo non era fanfara di orgoglio. C'è un frego dato sull'orgoglio, un impreveduto sberleffo. Fanti, è a voi che parlo, Fanti. Eravate alti 1,50 m, pesavate meno di 40 kg, spettri, voi spettri usciti dalle trincee. Ma io vi penso giganti, ciclopi di una razza estinta, giganti, giganti.